Ora vi faccio vedere quanto è bravo Jack Jack Gini Gini Seduto Seduto No No Hai capito? No Vai Jack Su Jack su Su Jack, su Jack, su Jack, su Jack, su Jack. Su Jack! Su Jack! Su Jack! Su! A terra, a terra. A terra. A te... Seduto! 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 Samba! Bravo! A terra! No! Vai! Avete visto come è bravo? Arrivederci!